L'ispirazione del titolo, il punto più alto, è venuta chiaramente durante il comando dell'Amerigo Vespucci, perché dal punto di vista professionale è stato il momento di maggiore soddisfazione. Ecco, non credo di sbagliarmi nel dire che in 35 anni di carriera, insomma, abbia veramente raggiunto l'apice della soddisfazione da marinaio. In realtà appunto c'è anche un significato metaforico che mi porta anche in questo momento a dire che in questo momento sono nel punto più alto, cioè essere invitato in un posto così prestigioso a presentare il libro è qualcosa che non mi sarei mai aspettato fino a 2 anni fa, e invece ora mi trovo qui, per cui il punto più alto rappresenta il raggiungimento di un traguardo, comunque la realizzazione di un qualche cosa che magari è anche al di sopra delle aspettative, come in questo caso. Dietro al successo allora lavoro e anche doti, e il lavoro è servito ad affinare quali doti che bisogna però avere per diventare comandante della Vespucci. Ma la prima dote secondo me è la spontaneità, l'educazione, quindi diciamo quelle virtù che si imparano da piccoli, che si imparano in una buona famiglia, una famiglia che ti sta vicino, quindi io devo veramente quello che posso chiamare successo della mia carriera, in particolare ai miei genitori, non tanto a scuole o a istituti che ho frequentato. Gli istituti hanno affinato le conoscenze tecniche, comunque quello che comunque già avevo dentro, anche la capacità di ambientamento, di vivere in piccoli spazi. E poi non ha citato la fortuna, ci vuole anche tanta fortuna nella vita, senza la fortuna difficilmente si raggiungono obiettivi ambiziosi. Il lavoro di comandante di tutte le navi, non solo dell'Amerigo Vespucci, prevede intanto una conoscenza, cioè bisogna essere competenti, bisogna sapere quello che si va a fare, e dell'arte del marinaio. Quindi non ci vogliono competenze specifiche, non si deve conoscere esattamente come funziona l'apparato motore, piuttosto come funzionano le cucine, bisogna sapere utilizzare lo staff, bisogna sapere servirsi dello staff, sapere accettare i consigli dello staff e comunque conoscere, diciamo, in maniera generale quali sono le capacità della nave. In questo caso l'Amerigo Vespucci è una nave importante a vela, quindi bisogna sapere come funziona, insomma, l'andatura a vela dell'Amerigo Vespucci, ed è una cosa che io conoscevo perché sono molto appassionato di vela, quindi diciamo che è una nave che mi ha sempre affascinato da quando l'ho conosciuta nel 1989. Poi bisogna essere consapevoli del fatto che si ha a che fare con 400 persone, e 400 persone che ti guardano per trovare un esempio, che non è necessariamente un esempio da seguire in tutti i momenti o a qualunque costo, però è un riferimento che noi dobbiamo sapere rendere affinché gli altri possano confrontarsi, l'equipaggio possa confrontarsi, accettarlo serenamente o comunque anche criticarlo, giudicarlo e ritenerlo nel caso anche non adeguato all'incarico. Ecco, l'importante però è darlo questo esempio, cioè non rimanere chiusi dentro la propria cabina o nascosti aspettando che passi il tempo. Il tempo bisogna cavalcarlo, ecco, come si cavalcano le onde. Per i giovani che volessero intraprendere la sua carriera? Non è una carriera che io possa consigliare, nel senso che io non consiglio neanche i miei figli, io cerco di fornire un esempio e loro poi devono giudicare. Sicuramente quello che posso dire è che è una prova molto importante ed è un qualcosa che stimola la curiosità. Ecco, io sono una persona molto curiosa, ho sempre cercato di fare esperienze, anche adesso che non sono più un ragazzino, perché sono sempre molto curioso, e questa è un'esperienza che è nata per curiosità, senza che conoscessi il mare. Io provengo dalla campagna, per cui non ho il mare nel DNA di famiglia, ma la curiosità mi ha permesso di fare questa esperienza e poi di farne la mia vita, quindi io consiglio sempre di essere curiosi. Ho voluto che il libro fosse presentato qui in Consiglio regionale perché sicuramente dà un apporto culturale molto importante e insegna ad arrivare al risultato finale. Sicuramente la passione per il mare ce l'ho, non a questi livelli, però mi affascina molto la vita dei marinai e la vita dei comandanti. In questo caso ho conosciuto il comandante l'anno scorso a Monselice durante una premiazione e mi ha affascinato la sua storia, perché il punto più alto appunto è il comandare l'Amerigo Vespucci, però l'esperienza che ha avuto prima sicuramente può dare degli insegnamenti importanti sul fatto di non arrendersi mai e di andare sempre avanti. Questo è il punto, sì, non è il più alto, però è il punto di partenza sicuramente.